Sono qui, mamma. Cosa vuoi? È un'ora che ti chiamo. Sei diventata sorda? Mamma, stavo nell'orto. A dar fastidio ai tintori. Siedi piuttosto e aiutami ad affettare le cipolle. Alla tua età sapevo già cucinare. Ah! Cucinare, c'è ancora tempo, Lapa. Lo sapevo. Babbo. Ma cosa hai combinato? Vedi quanto è sventata. Guarda. Tu vieni sempre al punto giusto. A proposito, ora che mi ricordo, Caterina, devi andare da tua sorella maritata per un servizio. Stefano ti farà compagnia. Vado subito a chiamarlo. Sì, ma non dovete perdervi per strada, non voglio stare in pensiero. Faremo presto. Stefano! Stefano! Caterina, vieni qui. Cos'hai, Caterina? Cosa c'è? Non stai bene? Ti vedo turbata. Ti vai sciupando in volto. No, mamma, sto bene. Sì? Allora vai a giocare, figlia mia, finché ne hai il tempo. Andrò da babbo. Mi divertirò coi suoi colori. Monna Lapa, zio Jacopo mi incarica di dirvi che oggi a pranzo abbiamo Messere Lorenzetti. Questa casa mi sembra una taverna, ogni giorno un invitato nuovo. Tommaso. Sì, monna Lapa. E tu al convento hai mangiato? Ci vado adesso. Perché qui non puoi mangiare? Sono 5 anni che siedo a questa tavola. Fra 7 anni dirò la prima messa. In questa casa ti abbiamo trattato come un figlio. E sei contento? Sono felice, monna Lapa. È un'ora che è partita da casa. Ogni volta che esce si perde per strada. Quella fantastica. Da oggi mi priverò di mandarla fuori. Io so dove va a finire. Sicuramente a quest'ora è in chiesa. E non fa male. In questa casa una preghiera in più non guasta. Intanto i panni di Francia calano di prezzo e i nostri aumentano. Ma Caterina esagera. Ma io so come devo guarirla. Certi fanatismi si guariscono con un bel marito. E Caterina si sposerà. Parola di monna Lapa dei piangenti. Ah, sei qui. E hai anche sentito? Benissimo. Col matrimonio ti guarirò dalle tue manie. Perché sono manie, te lo dice tua madre. Sono stufa di sentire pater nostri a ogni colpo di campana. Ma sì, sì, vai nella tua stanza, vai, vai. E tu stai attenta. Questa è una stoffa preziosa. Quant'è veri Dio, in questa casa non si respira più. 5, 3, 8, 8, 1, 9. Comanda, Messere. No, niente. Monna Lapa, io mi ritiro. Vai, vai, Tessa. Buon riposo. Buonanotte. Buonanotte. Non va bene. Jacopo. 5, 3, 8. Jacopo, insomma, dammi ascolto tutto il giorno, sempre curvo su quei benedetti libri. Stolta Lapa, sono questi che fanno vivere i tuoi figli. 8 e 8, 16. 8, 16 e 6, 22. Che c'è? C'è questo che là non c'è scritto. Vuoi saperlo? Tua figlia Caterina ha le lune. Ma che lune? Tutto il giorno che ti travagli, Lapa. Caterina è tanto giovane. E da maritare. Santo cielo, sei appena sposata, Buonaventura, che pure questa vuoi toglierti da casa. 5 e 4, 9. 9 e 2, 11. 5 e 4, 9 ed è 11, va bene. Ora, 3, 3, 3, 1. Noi invecchiamo, Jacopo. Quanto hai detto, sorella? Bastano 5. Hai preso i soldi? Sì, me li ha dati tuo marito. Buonaventura, guarda chi c'è. Quanta gioia, mamma, averti nella mia casa.
Sono venuta di proposito. Volevo vederti nella tua casa, sposa felice. Dov'è Caterina? È andata a comprare degli zendali. Io vado, Buonaventura. E voi, mamma, mangerete con noi. Ci vedremo al tocco. Arrivederci, Nicolò. Ti piace, mamma? Ti adorna molto. Sei bella. Come vorrei che Caterina ti somigliasse. Buonaventura, tu sei la prediletta di Caterina. A te dà ascolto. Ho saputo che la porterai alla maggiolata e ne sono contenta. Con te conoscerai lati belli della vita che non si trovano soltanto in chiesa pregando. Ci ho già pensato, mamma. Guarda, con questo la convincerò. L'ho cucito di nascosto. Per farmi piacere, vedrai che verrà alla festa. Lo spero tanto, figlia. Voglio che Caterina si mariti, come te abbia una famiglia e sia felice. Stai tranquilla, mamma. Caterina sarà lieta di darmi una gioia. Verrà con me alla maggiolata. La ciotola è ancora piena. Perché non mangi, Caterina? Mangerà quando nessuno la vede. Tu stai zitta. E tu non dici niente. Tua figlia digiuna il suo capriccio e tu non intervieni. Ma guardala in viso, guardala, guardala. Ancora qualche mese e perderemo anche lei. Ma questo non accadrà. Tu mangerai. Te lo farò vedere io. Dimagra ancora un po'. È un fidanzato, me lo saluti. Ma io sono già sposata, mamma. Cosa hai detto? Cosa hai detto? Sì, mamma, la Madonna mi ha dato per sposo il suo divin figliuolo. Papa, ti proibisco di ridere. Se in te le parole di Caterina suscitano ilarità, fa a meno di pregare quando appare il giorno. Togliti dai piedi, maledetta. Mamma, quando io manco battetemi perché un'altra volta sia più cauta, come di dovere. Ma vi supplico, non maledite nessuno, perché non conviene alla vostra maternità. Hai sentito? Tutta Siena dice che non vuoi maritarti. Conosco la tua volontà, ma chi decide sono io. Ora ti farò vedere chi comanda in questa casa. Mamma, tutto quello che dice la gente è vero. Non ha torto. Se metto le mani nei tuoi capelli, te li strapperò tutti. Prendeteli pure, i miei capelli. Ormai li ho consacrati al Signore. Sei diventata pazza. Cosa credi? Di esserti Senti. Liberata dall'obbligo di fare quello che vuoi? È cominciato lo spettacolo. E a costo di spezzarti la schiena, io ti costringerò a prendere marito. Intanto... sostituirai la serva. Puoi andare. Perdonatemi, amica mia. A volte coi figli bisogna essere molto duri. Su 24 che ne ho avuti... è la prima volta che soffro così. Miserie. Altro che imperatori, occorre per dipanare la matassa di voi senesi. In compenso gli preparate il palio e Baldoria. Brava Lapa, finalmente tu ragioni. Tra male gatte era venuto il sorco. L'ha detto lui, Dante, l'Alighiero. Babbo, tu esageri. Jacopo, non contraddire gli uomini di governo. Da quando i tuoi figli siedono sugli scanni del comune all'opposizione... tira sempre tramontana, arie da tutte le parti. A chi la canti, mamma? La canto a Sordello. Ma domani è giornata piena, pensa di panare che imbrogli anche la tua lana. Sempre discorsi inutili. Sì, inutili come quelli vostri nelle cantine dei palazzi. Adesso ci riuniamo nelle cantine. Domani sugli scanni del comune. Parole, parole. Ma figli miei, pensate piuttosto a divertirvi. Spira intorno il carnevale. Spolverate i vostri cembali. Il vostro sangue diventerà più dolce. Adesso, Lapa, non avrai più cocchiere da imbrottare. Sei stata una buona moglie e una buona madre. Caterina. Sì, papà. Scherza, scherza. Mi lasci sempre in pena.
Viaggio così lungo non l'hai mai fatto. Ma non sono più una bambina, per mamma. Per me sei rimasta sempre tale. Ah, ricordati a Firenze di dire ai tuoi fratelli che qui a Siena hanno ancora una madre e da un anno che non danno notizie. E di loro che sto in pensiero. Ci penserò io, Monna Lapa. A Firenze Caterina dovrà presentarsi subito al gonfaloniere.